na yung kaya hindi ako gano'n nalilito. Occhio. Occhio. Va bene? Sta bene? Sì, sì. È un curva bastarda questa, eh. Bastardo sì. Passo? Passa, passa. Grazie. Ma noi la prima siamo venuti in bici. Ah, Allora secondo mi sa che veniamo col furgone. Bello ragazzi. Anche perché qua ti stanchi. un po'. Va bene. Lo sai che stavo salutando lui, stavo cadendo. Bello. Qua. E qua adesso... Quando dice a fermo? Dov'è la tua GPS? Ah, ok. No, perché non so, ho paura Sì, di. tanto qua non serve. Ah, sì. Ah, guarda. Ah, vedi che scemo. Vero, un po' veloce. Vai Nico! L'hai fatta tutta? Sì. Piantato in una curva, mi sono piantato, mi sono ribaltato. Vabbè, fa niente, All'inizio del tratto fa niente, ci sta, abbastanza fai male. ho preso una manubriata nella coscia. L'importante è che si alzano ancora. Ma cadere è normale comunque. L'importante è che si alza. Ti hai fatto male? Meglio seguo, però meglio per drift, no? Eh? Ah, meglio per Cosa di brutto proprio, drifting, non so in italiano. Su manubrio. Eh, Mi hai preso su manubrio, vero? sì. Ha frenato davanti. Toccato il freno davanti, sono... Ah, ok. Errore mio. Vabbè, normale. cazzo. Vabbè, ma stavo cadendo. Io sopra, per guardare lui, Sì. stavo andando contro un albero. Meno male che mi sono fermato. Vabbè, le ginocchiere funzionano. Funziona, funziona. Vediamo in bisogna proprio attenzione, guarda. Se no io non vado giù. Adesso qua? Adesso un po' a sinistra, comunque se escono dal parcheggio. Ah, qui siamo quasi alla fine. Sì. Ma basta. È durato Cazzo, poco. un'ora e mezza Poi per l'altro. salire. Beh, devo fare un altro. Certo. Magari veniamo su col furgone. Addirittura. Dai, andiamo. Ma sì, dai. Andiamo a prendere. a mangiare qualcosa, a bere un caffè. Addirittura col furgone. Adesso la strada la sappiamo. Non ci perdiamo più. Vai ragazzi, Dai, andate che loro stanno ancora... apri pista. Dai, andiamo. Ah, caduto. Mi sa che devo puffare un po' l'ammortizzatore. Lui è un po' veloce. Sì? Chi è Davide? Io è andato a tampone. No. Anch'io. No, non è Davide. Sia davanti che dietro.
questo è quei ragazzi che erano su con noi. Sì, mi sembra di sì. Chi va? Vediamo. Aspetta, c'è ancora lì un po' di sale. Qua si lavano un po'. Qua, vabbè. Ito. Adesso si dorme. Adesso si dorme. Ciao. Sabi, mas maganda doon sa kaliwa dahil may drop doon eh. Kaya gusto ko doon sa kaliwa. Ah, yung palabas? Yung puno, Oo. may kwan doon eh, pwede mong dropin eh. Doon ba naman ito pa? Oo, bakit doon? Halo ka. Nabakin na tayo? Mahirap bitawan ng preno. Pwede yung bitawan, pero pwede mo yung bitawan sa ibang parte. Oh, pero madulas ang lupa ah. Madulas, pero yun nga eh. Pag napreto ka, dumidrip ka eh. Oh, yun nga, yun nga. Naka-medium lang pala yung bangko. Ha? Hindi pa nakasagat. Paano? Medya lang. Ano medyo lang? Hindi pa na-adjust. Hindi naka-open? Naka-open lang yung mita. Paano naka-open lang? Ayun, pala. Ayun muna. Yung una lang. Ayan, yan dapat. Bisesa. Ano ginawa mo? Yan ang kwan, black. Ayun ako. Ito ang morbido. Yan dapat. Ayun yung lock pala, yung palaka ko, morbido. Yan ang morbido eh, yun ang laki. Baka nakin yung Bakit? ako. Pati ka sa harapan mo? Hindi, Mga ayos trail lang yun eh, pang-akyatan lang yung ginawa niya sa trail. Oo, yung open mo na pag gano'n. Nalimutan ko, pero okay naman. Okay naman no, ganda yung trail no. Yung sa'yo. Ganda yung trail, di ba? Fantastic. Oh, may burger ako doon. Wala ka ng burger? Meron na. Ah, buta, malapit pala baon nito. Teka muna tayo. Anong oras na? 12. Alas 12 lang? Alas 12? Sakto? Oo. Tama. Ayos lang. Tama-tama, 12:30, panik tayo. Alam niya. Wala tayo. Kumakit tayo alas 10, 2 oras. Oh. Di kumakit tayo. Ay, ito magkano ba yung kwan? Kung meron nga, wala nga. Tingin mo, kung tanong mo kung may posto sila. Yung sa Kodjula yun. Sa Kodjula yun, yung 3. Dito, yung presentation ng Dito, furgon. may prenotasyon eh. Pero, kasi usually doon sa Kodjula, nakikita mo, ayun sa gano'n, no? May Oo. nakasabit na papel. Furgon yun. Pero makabalik ako maagat ng hindi mabad shot ng isa sa susunod, ipayag ulit. Kung meron nga, wala naman. Dali lang. Naka-open pa eh. Ito ba ulit susi na